BIG A STIETYS BASTA? Cosa? Che minchia stai facendo? Quanto? Ero qui che cantavo, perchè? Eh, Babbo Natale ci ha assunto per pulire un casino che è successo nella fabbrica E non lo vedi cosa è successo Guarda cosa ha lasciato quella merda cicciana Sono tutti morti Cosa stai facendo? La smetti di rubare i regali dei bambini Signori, Babbo Natale ci ha ingaggiato per fare del lavoro sporco Noi potremo andare a lavori sporchi Su D-Max Oddio C'è veramente un secchio con l'acqua Posso prendere questo elfo? Cominciamo a pulire Basta, lo vedi questo? Ma sto facendo le pedate per terra No! Ma lo scopo del gioco qual è? Io non lo so, volete far giocare a sti giochi? Ma non so nemmeno cosa devo fare Mi sa che pulire e basta Questo l'ho capito dall'equipaggiamento che abbiamo No ma... Umidio continua a lasciare pedate! Cos'è sta roba qui in mano? Io cammino e lascio pedate È un nasometro? Ma che serve? Non so Mettiamolo nel camino Aspetta proviamo a lavarlo Quanto stai facendo un secchio? L'acqua sta diventando rossa L'acqua è diventata rossa Oh mio Dio Cos'è sta roba qui in mano? Mi sono un secchio Sta bippando? Basta cos'è sto bipometro? Ehm... Non ho idea sinceramente Facciolo anch'io Dovano usarti il culo? Oh mio Dio La puzza aumenta Aumentano anche i bip al secondo Si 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 guarda sei simpatico Mi sa che è un naso Cosa stai facendo pasta? Eh Non credo che sia geniale Basta la smetti di lasciare impronta La pena pulita Questa pena Gli salto dammi un colpino a cia le scarpe Ok Non funziona No niente Allora Ora devo prendere questo E dove lo metto? Lo metto dentro no? Questa E che devo fare? Lo devi bruciare Cos'è successo? Oh mio Nooo Avete capp... Guardate che casino Basta hai cappottato il co... Basta Non sono stato io Hai cappottato questo Il... Non sono stato io Basta Allora Qualcuno... Allora qualcuno mi ha spinto Ecco cosa sia successo Basta Una cosa per te Ho fatto un regalo Grazie Basta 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 Allora aspetta proviamolo Eh Ti sposti Quindi si Proviamolo Vai dentro Basta Vacci dentro te Così ti butto Ma dobbiamo buttarlo là dentro Sai non credo che dobbiamo buttarlo lì dentro Vabbè Chi se ne frega Tanto Babbo Natale non lo scoprirà mai Allora Visto che dobbiamo eliminare tutte le prove di quello che è successo Credo che ci sia una macchia di sangue anche su questo regalo Quindi Buttiamo tutto là dentro No Eh Ma candelotti di dinamino Non lo so Erano qui per te Basta Basta Dobbiamo eliminare le prove Non farlo Secondo te esplode Ma non così Allontanatevi Mio Dio Allora decidiamo cosa buttarci Innanzitutto Questo Torso Un simpatico torso natalizio Tu credi che i bambini sappiano cos'è la La vera magia del Natale? Braccia strappate Teste divelte E' questa la vera magia del Natale E' questa qui Chi è che vorrebbe questa roba come regalo a Natale? Chi la vorrebbe? Facciamo un favore a Babbo Natale Chi è che vorrebbe sta roba per Natale? Guarda Fa schifo come gioco Forse quello che vomitava roba verde Ecco il tizio Prendo questi elfi E li buttiamo nel fuoco Ok Ma perché questo? Lo stai facendo? Stai perdendo pezzi Ho capito? E' buggata Ho detto stai Basta Non c'è spazio Stai fermo Stai sporcando di nuovo tutto Questo sgabello è contaminato Per favore Fare spazio Ok Questo secchio è contaminato Via Basta Basta Mio frate l'ha trovato qualcosa No Per favore Mettila da parte Lasciamola qui Magari per dopo Ok Posto La sto lasciando qui Credo Te continui a prenderla Cosa sono tutte queste palline cacca Io? Noo Quanto noo Scappa Noo Noo Sono andato Sono Sono andato in pezzi Noo Cosa sta Quanto Sono diventato un rimpiazzo Sto arrivando per lavorare E' successo Mi spiace ho sporcato tutto No Prendete quel pezzo prima di pulire Queste sono queste palline Sento un rumore di palline E' una bottiglia Niente Jack Daniels Jack Daniels Buggato Oh Oh mio dio No Morto Ho visto pasta che provava a uscire ed è andata a fuoco Poi è esploso Ragazzi Sì Ecco il rimpiazzo Avete fatto un casino Assurdo Oggetti così Ma quella è un'ombra Scusa ho fatto Quella è la tua ombra Quella è un'ombra Sì basta Stai cercando di pulirla Sei impazzito Che è successo? Ha fatto cappottare l'elfo Noo Noo Basta Basta Attenzione Massimo emergente Stai fermo Stai fermo Non respirare Noo Sta Pazzito Ok aspetta pasta io lo metto dentro e tu lo ribalti ok? Vai Pieni vai Noo Noo Stanno volando ovunque Merda Ti avevo detto di fare piano Ma io ho fatto piano Pasta E come mai il risultato è questo Metti quel Noo Questo l'ho fatto io Pasta Questo l'ho fatto io Questo l'ho fatto io Pasta di merda Butta dentro che Butta via questo Questo pericolo ambulante Oh mio dio Eh Basta Il fuoco Il fuoco si sta propagando Il fuoco Noo Ho cappottato il secchio spieno di sangue Non finiremo mai Che schifo Allora Chiudete il baule E poi lo mettete dentro Come è giusto che sia Si Smettete di aprire il baule Allora Si apre da sola Lo so che è la mano da paracosta E cercano di prendere i più ritardati Però Prima lo chiudiamo Prima finiamo sto lavoro Si apre da sola Giuro E' una colonnale che è brava Ehm Cosa sta? Noo Basta c'è un problema E' uscito quello che non doveva uscire Ok Allora questo regalo fa schifo Ma che è? Un Batman Misto Sauron Misto Misto Gundam Che è sto coso? Via Grazie